Siamo lieti di invitarvi all'osteria Doge Morosini, a Venezia, nel Sestier di San Marco, il cuore della città o, come diceva Napoleone Bonaparte, il più bel salotto d'Europa. Si raggiunge facilmente da tutti i collegamenti, affascinante il percorso attraverso il Canal Grande, il corso d'acqua più romantico del mondo, un tragitto di grande bellezza ed un impatto davvero emozionante per chi arriva a Venezia per la prima volta, oltrepassando il famoso ponte di Rialto per scendere al ponte dell'Accademia, a pochi passi dall'osteria. La fatica del viaggio viene premiata da una bellissima vista e dalla bontà dei cibi, una meta sicura dove affidarsi ad un'operosa famiglia italiana, con esperienza ventennale a Venezia e in questa nuova realtà dove è positivo constatarne la continuità qualitativa della cucina. L'ambiente, ristrutturato in stile veneziano, è curato in tutti i dettagli. Atmosfera gentile e armoniosa, le sale si propongono con belle travi in vista, arricchite nella coreografia da bei dipinti murali che riportano al fascino delle gondole nel panorama veneziano. Le pietanze, che profumano sia di mare che di terra, sono preparate esclusivamente con prodotti freschi provenienti dai mercati di Venezia. Il ristorante è diventato una perla che brilla nel panorama grazie anche ai prodotti fatti in casa, il pane, i dolci e la pasta fresca, che stupiscono per la sensazione lasciata al palato. Durante la settimana è frequentato a pranzo dai veneziani, con menù a scelta che cambiano ogni giorno, mentre l'abilità del cliente consiste nell'individuare l'ora giusta in modo da ritagliarsi una sosta tranquilla scegliendo anche dal menù à la carte. Buona la selezione di etichette italiane, con chicche estere come lo champagne. Assicura fino a 120 coperti nelle sale interne, ideale per banchetti o gruppi organizzati, e di una suggestiva corte interna con pochi ma romantici tavoli per cene a lume di candela. Vi attendiamo all'osteria Doge Morosini, scoprirete il piacere che vi delizierà nel percorso gratificante tra mare e terra.